Lucetta, eh? Sul trespolo. A Lucetta o pistacin, eh? Un pistacino, Lucetta. Dame, dame che dà la Lucetta. Guarda un po', papà, cosa ti dà? Un po', vecchi, chi? Chi? Vai! Vecchi. E poi era un po'. Già bevono, ma? Un po' d'erba? Oh! Come mai Marco non mangia? È un ambiente diverso. Se ci dai un lampone lo mangia. È frutta. Perché non mangi la noce? È indifeso, no? Vedi, lascia stare a distanza, si deve un attimo ambientare. Non capisci che siamo tutti e quattro quasi qui. Oppure la vendi via, la dai via. Figurati! La dai via se io muoio. Stavo proprio dicendo. Figurati se do via la mia piccola. Stai un attimo a distanza. Ma figurati, a me mi vuol vedere, Quando non ci senti, vedi. Cosa posso fare? Come si chiamava? Dopo si chiamava Sciacca Sassi. Davanti all'orto in Teciane a Sciacca. Cosa c'erano, Marco? Non c'erano vermi però? No. C'erano sì i vermi. Ma c'è messo anche il limone? Come se il limone? No, ma i vermi. Non ce l'ho messo a parte qua. I vermi. Mamma, ci devi aggiungere lo zucchero. Io so che te non lo vuoi. Ti hai capito, Michele? I vermi camminano tra le parti. Mamma, il cane. Ci piace la torta, ce l'ho già fatta assaggiare. Ma senza oggi che è andata bene, okay. È andata bene così. Leo, amore, mi fai preoccupare se non mangi. Brava, amore. Ci deve prendere un po' il giro. È un po' spaurito per tante cose. Spaurite. Anche la cosa di noi. Anche la pettorina. Ah! Brava! Marco, fermi un po'. Vuoi prendere il pistacchio? Vai, ce l'hai il pistacchio? Sì, Marco, lo controlli te perché ma cosa controlli? È legata! Marco, non sei perché ha paura del vento? No, non ha paura di niente perché è riparata lì. La donna non esce a parlare. Ah, non ti fa questo, amore, speriamo con un passo di le api. No, non è api, come sta attento alla blu? Chi è lei? È tanto scemo, ma ti che ti dici che la rompe in ape? Lui ha un po' di crema, alcune. A me me ne batto il cazzo di mania. Quindi è da fare quello qui storto. Qualcosa può colpo come da tanto da parte quello qui. Ti hai tanto la fatti agli altri che se tu sapessi che sei. Sono 10 poveri uberi. E non mi devo le sue cose, eh? Ah, che te lo do da fare anche, non credo. No, lo mettiamo in prigione. Abbiamo sotto con chi? Ma vanni! No, ma mamma vuole del cioccolato? Non penso proprio dell'altro. Sta gradi divisi, da momento a me. Che poi è un casino. Marco, l'hai messo tanto lì che non si vede più. Adesso. Quando tocca qualcosa sto qua. Chi? Prima era trovato perfetto. Non toccare niente nelle mie cose. Lamponi questa torta. Due lamponi li assaggio, ma ci devi mettere lo zucchero. Lamponi di quella torta lì! Abbiamo 5 palle di tomate, i soldi sono un po' di questa torta se la porta via, insieme a me. No, la mangio io. La mangio lui per fare, è rimasta quarta, ma è buona. Ma la crema non è quella che doveva essere. Niente, va a sentire, figlio, come te due. Ma papà non gliela facciamo la fettina? Per l'amore di Dio, ti vedi la fettina. È un biscottino. E i lamponi, mamma. Anche se che vanno a fumarsi. Ma t'ha costito, lo cerchi di mangiare come voglio. Anche se devi un tocco. Boh, cosa fai? Mia che bello. Ma lo zucchero metti, mamma? No, ma sono pieni di ragni, questi qui lo di cose. Ma papà, lo zucchero, ma non te. Se lo vuole, se lo prende. Leo. Marco? Io ho perso. Che scherzo vuoi fare? Puoi fare la cacca lì, amore, poi pulisci la mamma. Cosa c'è? Vieni, sì, vuoi stare con me. No, non vuoi stare niente con te. Vieni. Vai da papà. Leo. Non ti fa niente papà, Leo, non ti fa niente papà. Leo? Ma se gli sei andata in spalla. Guarda cosa ti dà. Ehi, guarda cosa ti dà. Ti dà fastidio la cosa, amore, non posso togliertela. No, è meglio che dare fastidio. Ehi, vieni qua. Vieni. Rocco che abbaia, sì. È Rocco? Che bello? L'aveva già vista. Brava Leo! Bravissima! Brava. Se volessi un po' di sole, ma ecco qua! Il
questo che noi basta che c'è il sole. E perché tu sei brasiliana, amore? Lo sai che la mamma conosceva un pappagallo che aveva la catenina, era legato sempre lì. Pippo mi sembra che si chiamasse. Pippo! Ha tanto bisogno d'affetto suo pappagallo. Pippo si chiama, amore. Pippo, ora non mangia neanche. La buca. Pippo! Si chiamava Pippo! Lei ti chiamava Pippo, eh? Pippo! Oh, prima gli è andato in spalla mio padre, dovresti averla vista. Rocco, ti sei sempre il sogno, perché sei fai te che spaventano a Leo, giù! Ma perché il cane, Rocco via dalla Leo, Non ti avvicinare. No, non si avvicina, amore. Guarda, lo mando via. Dai cani, da Ugo c'è una bella gabbietta vuota, lo mando via. Se si avvicina, guarda. Tranquilla, amore. Lavati bene, Marchetto. Ma stai tranquilla, sono buonissime. Buoni, sì, ma... Non ci va. La salica è da Leo. Tu è da Leo. Ma non è forse. Non ce n'hanno adesso di cose, soltanto che ha fatto l'erba. Ci ha dato qualche cosa d'erba. Ma c'era anche un ragno. Adesso, ti lasci il fastidio, ti ha fatto tutti i discorsi. Così deve avere un frutto, no? Si è spaventato. Cosa? Marchetto, io non vorrei che te volessi fare la forzetta per togliere quei lucernati, quei cosi, quei faretti. Ti scommetto. Guarda un po' se dove arrivo. Guarda che ci hai messo tanto limone, te la gastrite, Non sono messo il limone. Quindi me lo senti io tanto. Sì, ho fatto le patate perfette, la carne è perfetta. Veramente? Il pomodoro. Tempo bisogna studiarlo sulla struttura che è per fare il tetto. Sarà messo ad alzare un po' sulla parte di qui, la parte di qui. Ma adesso si sta bene, Benissimo. Si fa così per dire, che è stato variato per. Ora lo vedono com'è, però è mal fatto. Se uno vede il tetto da una fotografia e arriva a dire, ma chi l'ha fatto col tetto? Io lo sbaglio. Invece non è sbagliato, perché è stato fatto solo. Poi è stato modificato alzando. Mettiamo su dei puntelli, alzavo, ma poi il tetto. Veramente bene sta tenda, Sì, sta bene. Sta bene, no? Ma è anche utile a quanto so. Ma la mia tenda ora volerà. Vuoi assaggiare l'amore e il lampone? Oh, guarda che bella. La città è l'amore. Oh, mangia con... pistaccio. Mamma, ma pure pistaccio, la scusami, dove è andato? No, ce la fai, se lo prendo io. Sì. Però caldo per il cane, perché è tanto scemo che lo mangia. Mi erano qui, Ma vuoi un quadratino? Anche in altro da te, c'è. Ma vuoi un quadratino di cioccolata? Io? Adesso no. Mangiate. C'è anche un gelato alla nocciola. Mangiate due fette di torta. Due caramelle gommose. La volevo assaggiare uno, ma uno mi sta. Ho mangiato due fette di torta. Leo. Leo, pistacin. Comunque è un po' più freddo. La novio, pensavo. Aspetta, lo troviamo. C'è un po' di sole, va bene. C'è? Duro. No. Occo, basta. Aspetta che ho trovato lì. No. Ah, la pigio con fidenza, Oh, usate, mica con la bocca aperta. Io vado a prendermi un po' di cioccolato. Ma Leo. Devo un po' di cuorino con la ciliegia. Ma no, aspetta, prima beviamo il caffè. Ma io lo farò. Sì. Adesso aspetta. Io aspetto. È chiaro, e tieni il cane lontano da Leo. Perché sono vecchi qua, Leo, prima hanno mai conosciuto. Hanno mai conosciuto. Hanno mai conosciuto. A me che mica dava da mangiare con le quattro. La luce. E dove stai mettendo tutta bella lì? A me la sera prima, per la sera poi il giorno dopo. Leo, mi piace già tutto. È logico, perché non devi dare che...
Gattito, sì, mamma, papà, ma è legata con una stringa alla mia maniera, perché la pecorina io ve l'ho comprata, sì, originale, e non riesco a fargliela mettere. Però è più sicura. Quello è un guinzaglio del cane con una stringa da scarpe. Vero. Però è un po' più sicuro che niente. Però guarda. Guarda, Leo. Buona, ora ho visto passare un gabbiano, Non ti fa niente il gabbiano. Insomma, l'umbra. Non l'ha visto. L'ha fatto l'umbra. Così, è nostro questo amico. Oh, sì. Sta già di torno. Nostro amico. Aspetta che si avvicini. Lo faccio fuori. Le spademo noi. Che sparo mico Flober. Quando si ferma, tu becco. Ho mangiato un po' meglio lì. Ho mangiato un po' la domenica. Noi pranzi domenica. Anche se è mercoledì. Ma bisogna sempre mangiare, passarsela bene come fosse l'ultimo giorno. Hai capito? Meglio mangiare la gallina oggi. Che l'uomo domani. Sì. Così sì, è meglio. Ah, è meglio mangiare. È proprio al massimo, è meglio avere le cose. Però ti mangi la gallina, devo più mangiare, Meglio mangiare la gallina che l'uovo domani. Lui sta bene o no? Logico. Sì. È meglio un uovo oggi e la gallina domani, no? Ah, ecco, l'ha detto male. No, è meglio la gallina oggi che l'uovo domani, perché. La gallina le mette con lui. Da lì. Leo. Guarda che io ho finito la prima tavoletta di cioccolato, non sono più un'altra. Ma poi mangiate per porcheria. Ah, cioccolato? Quelli sono veramente porcherie. Ma ti hai visto quante cose che sono ordinate, di quelle gomuse, di quelle caramelle? Era sempre ordinata, Michela, tutte quelle cose lì, quelle che ti fanno. Ho fatto anche la cacca, brava! Io Guarda che bella cacca, amore, brava! Mangiatela, Leo. Leo. Tu puoi vedere. E poi un giorno metti che il ponte si sono posto perché te la fai addosso da lei, ma non va mica bene così, comunque al sole è più tranquilla lei, sì, perché non lunga la rietta, non è come il cane che vuole l'ombra, Sì, aspetta, me le vuoi spingerti perché. Ma vuoi assaggiare? L'ultimo che dicevi quei spingerti, lo so, sì, Tu stai lontano da lei perché ti fa. Tu, qua, come che dice di tutto male, te ne rendi conto? Campo, se ti piace. Con quella penata là. Oh, ma perché senti il limone, amore? Che bestia. Perché ci hai messo il limone? C'è il limone, amore. Perché vuoi fare che venisse negri, ma va. Non ti piace proprio? No. Io pensavo al limone e tu lo volevo, tutti i limoni, ci pensavo a dare a lei. Rocco. Rocco. Devo mangiare del tempo. Beh, hai visto Rocco? Sì, no, l'ha sputato. Io la mangio da me. Mangia. Da me la mangio. Rocco, mangia. Mangia, pigia, pigia. Ho finito la moto, ma poi non la mangio. Oh? No, ma se no, ma me l'ha sputato! Passa, tu lo sciacchi un po'. Ti ha visto? Passati con sciacchi un po', con il ravioli, no? Come lei ha pochi? Era buh. Leo, Come lei ha pochi? Non c'è niente, Leo. Un pistaccio lo mangio, poi. Lo mangio. Ho portato anche la nocciolina. La nocciolina, da chi ne ho mangiato? Ah, ok, basta. Nocciolina, dove ne c'è? Nocciolina, dove ne c'è? Vado ad accendere la macchina del caffè. State tutti bravi. Ti vado il pistacino. Porta che il pistacino. Vuoi il pistacchino? Sì, siamo al terzo oggi, Va bene. Vabbè, se poco fa meglio, tanto fa meglio. No. C'è ancora delle noci. Due, tre, sei anche buono. Le banane sono così, non è che... C'è la banana. Cos'è che è? Cos'è che è? Rocco, vieni qua. Perché io che vado a mangiare. Rocco, via. Via, Rocco, via. Via. Oh no, via Rocco, Rocco, ti strappo le palle, stai attento.
è balletta questo, che è balletta. Va via, va, va là. Ecco del mondo, è pasticci. Se non avessi mangiato niente, no? I cosi. Va via, via, via. I cosi che stanno, sono all'ultima scorta. Cos'è? I stacchi. Allora la torta non ne mangiate più? Lo vado a mettere nel frigo. Io ho mangiato, cara mia, come un... come un... ma poi cosa? Roba? Sì. Come un bazooka. Ho paura che capisco. Papà, ne vuoi ancora di torta di mamma? Allora. Nani, non c'è un po' con me anche lei. E niente, amore. Sento come a Puglini, perché le piccine. No, vieni qua. Veramente era così piccina lì. No. Vieni qua. Devo Marco, vai. Troppo. Non conite, date, non conite, non conite. Ma devo andare a mangiare? Sì, ma là non si può andare. Io farò qualcosa. No. Vieni. Vuoi che faccio un sorbetto? Questo bene. Poi da fuori. No. No. Altro che un pezzo. Ma fatti ieri il gelato, invece di farlo con la macchina, te l'ha detto a me? Mi ha messo le banane nel freezer, in dei cubetti del ghiaccio. Ah, hai visto? Fateli così. Ma tu, fate insieme. Non capivo. La dico. Chiedere, fate insieme. Guarda, sei spavente. No, ma perché... Che c'è? La mangiò? Niente. Mi è caduto qua. Vieni, ma a te fai caduto qua. Dove c'è? Dove ti porto la io? Ma... Poi anche quella là? No, no, adesso lo lascio. Porto via questa e poi lascio la scala. E perché anche le bestie sono poi gelosi ancora altro, eh? Ti vedo un cane. Ah, sì. Con l'abito a venire da me, ti vedo, via, un po' pago fra posto. No, è quello da lei. E non so perché la ritrovo così. Via. Troppo è finito? Come ha fatto a gestire? Leo. Anche chi? Chi? Leo c'è, sta bene anche nessuno. Oh, ma la luce è spenta? Sì. Se mangiato, bevuto, tenghi fin troppo. Se vuoi quel brodino, ma io l'ho assaggiato, ma sarà un po' caldo per te. Sì. L'ho messo nel bicchiere. Chi? Guarda che io non voglio più niente, io ho mangiato. Non vuoi caffè? No, non io ho mangiato. E dicevo giusto. Mangiato, sto bene così come sono. Me lo porto. Ma un caffè, papà? No, no, grazie, mi chiede. Io sto bene, lo sai che io quando voglio. Te lo vuoi, Margo? No, io voglio... Ho capito, adesso arriva, adesso prendo anch'io caffè. Guarda, no, Leo, se ti rompi la stringa non andiamo d'accordo, amore, eh? Non ti fa niente l'ala, sei tranquilla così. Ma se tu rompi la stringa, dobbiamo comprarla di metallo, amore. Quella lì la rompi in un attimo. Allora sì che sei in pericolo, eh? Allora tu fuori, senza di me, campi neanche mezz'ora, eh? Hai capito? Ma c'è mai i pompieri. Quindi cerchiamo di capirlo, stai lì. Ma c'è mai i pompieri. Però scusami, ma la potresti comprare di ferro una catena, che almeno non la morde? Poi certo, se ti vede col pane in braccio anche te. Ma dai, ma è gelosa! Ciri, ciri, dai, ciri, la mia madre, ciri, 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 ciri! Non cambia! Oh, è un'unica venire chi l'ha detto? Oh,
capito? Quello che l'Idra fa, E se veste mia, voglio che lo sa. Dice, devi stare lì. Non ti puoi venire chi da leo, No. A Leo un rocco è negativo, è un rocco. No, un rocco. Rocco no. Vieni, qui, vieni. Questo è un rocco, questo è... Leo? Ma papà gli dà la grappa caricata. Mettiamo con la ciliegia? O se no fagli assaggiare con la ciliegia, a me non piace. Aspetta che arriva nel cazzino. Leo. È vero Leo. Sì, Gli giudetti. E che questo, che quello, quell'altro che ti c'è in bocca. Te mamma cosa vuoi? Era buono? Molto meglio del tuo, no? Le bustine sono qua. Lo so, ma sarà la macchinetta. Quando la macchinetta ce l'ho io funziona bene, quando arriva la te inizia a funzionare di meglio. Non lo so perché. È l'aria del mare, Michele. Noi siamo la piccola la fa bene, la piccola la fa bene. Ma tu le pongi forte, le pongi con certo. La mia tenda vola, Non vola niente. Non la tiriamo proprio su? Fallo, niente, va bene. Tirala un pochettino più su, Gioia. Sei capace? Io sì, ma... Ma lascia stare, quando... sale quando il vento... Adesso c'è la lì, ci vai a aprire, quando dovessi volare c'è poco spazio. Non viene volare! Capito, ma per prendere il volo non c'è spazio per uscire, prendi due colpi e torna giù. Se non abbiate ieri con su Roma o Peppino... Dopo noi. Di fede? Perché non vuole prendere Ci manca che... Ci manca che volo, io muoio. Mettetevi nell'ottica che se succedesse mai una cosa del genere io mi butto giù dal terrazzo. A chi? Se vola la Leo. No, con le ali, con le ali. Ma te sei malato. Ma non pensateci minimamente. Ma cosa faccio senza quella bestia lì? E ciao, amore! Ma che? Ma ciao! Visto? Ma stavi qua a sentire. Sei gelosa, non urlare, Ti devi vivere qualunque cosa e se ne vaghe. Ciao, patata colorata. E anche bene. Dove vai, mamma, che cadi? Non sei abituata a tutti questi gradini e dislivelli. Dove vai? A mettermi la gradina. Ah, vai. Te cosa c'hai? Ma sono dato un patè. Ma la Leo non si incazza. Ma io sono per te, la tua madre mi dà il bagno. Lo so, volevo mandarla a mia madre. Ma scusa, vedo una gabbia, è ricinto. No, povera bestia. Dai un attimo il tempo a lei, no? Così stanno sicurezza un attimo. Cosa piange? Cosa vuole? Vuole andare da mia madre? No, vuole andare prima a mangiare. No, qua come mi dà sto cane? Dove vai? No. Sampa che passa. Allora, io ti mollo. Se vai dalla Leo ti metto nel recinto. Dove via? Ti metto nel recinto? Vino. Ma giù, via. Seduto. Rocco. Cuccia! Cuccia Rocco! Papà, assaggiala un po' sta qua! Rocchino! Cuccia! E adesso gli faccio assaggiare la grappa che secondo me Luca. Ha i miei gusti. Buon. Cuccia! Vabbè, questo è più dolcetto, quindi va bene. Lui fa schifo. Ah, ciliegia, buono! Meno. La più grappa buona è quella della prugna, ma che facciamo pressione noi. Avevamo delle prugne piccole, ma una cosa. Il fatto che... Ma te è prugna, no? Troppo? Via! È prugna, no? Non ci riesce. No, prugna. È prugna quella lì. Aspetta, ma non ho pigiato due o tre piante di prugna. Che dico, ma...
scherzo, così che dico, ma tu sai quanti anni è? Bu? E prima chi ha fatto? CFS. Seduto qui. Devo... Non dimmi che ci dai tutto. Quello grande. Gliela picocco con quello grosso, la sera secca. Anche le piante hanno una certa età, poi se ne vanno. Bene, bene, la bicocca. Quindi. Da dove è che c'è un fresco? C'è questo che non... Chi te l'ha offerto? Chi? Se l'hai portato le piantine. Narito da Palma. Da Palma. Diamo a lei, ma ce l'aveva già lei, non lo voleva più. Cosa? Tanto adesso mi serve il lettino. Lo disinfetti, glielo diamo. Ma non mi serve il disinfetto. Però ce l'aveva già e non lo usava. Ma che lettino? Lei vuole il lettino da spiaggia. Perché siamo a catecareghe che sta. Ce l'aveva già, ha detto che non lo voleva. E ma perché ci aveva il tavolo lì nel mezzo? E ho voluto lei, da una parte. Da una parte. Qui, vieni qui da papà. Ma è una cosa. Ah, ma è una cosa che non ho mai capito. Che è andato con Giubbè, perché me queste sedie qua ora si abbassano, Sì, però sto vedendo. No, ma cade lei. Questo è vero. Ma non è un problema, è un problema di. Se mangi una se cosa. Se ci mangia la reggono. Se inizia a fare la mia tenda, vola Marco non ce la possiamo. Non vola niente perché c'è da fare io. Ma al massimo. Cioè. Vabbè, no, insomma per farla breve. Io di quanti mesi è signora? Io? Figurati perché sono così, ma guarda che se due ti continuano a andare bene. Va bene mamma. Oh. Io dico, senti un po', cioè le vengo questa mattina a prendere i pomodori. Ma vuoi un po' di grappa? I pomodori di cuori di bue. Ma guarda con le nuvolette dietro, hai visto le nuvolette? Che carini! Rocco, non essere geloso del papà. Se mette la faccia, un po' di qua. Allora, vedi che mi agito le fotografie. Andiamo a sera, cogli l'attimo. Non la fa, beh, un po' d'acqua. Ti credo, ha mangiato come una maiala stamattina. No, Leo? E allora Leo non ti devo dire. Ma devi scrivere adesso, perché là ho. Per la luce, perché ti mangio. Rocco geloso! Rocco geloso! Rocco geloso! Leo, lasciati stare la pettorina! Sì, sì. Fai la brava!